Il sondaggio della discordia sta creando più di un problema al sindaco Marino. La pugnalata è arrivata all'interno del partito con la diffusione dei risultati di uno studio sul gradimento degli amministratori del Partito Democratico. Un'analisi commissionata dal gruppo Capitolino PD, che evidenzia come ben l'84% dei romani non siano affatto soddisfatti dell'operato del sindaco e della sua giunta. Un autogol, molto più probabilmente un'abile mossa per spingere Marino verso un cambio di rotta. Il sondaggio, i cui risultati sono stati diffusi dal capogruppo PD in Assemblea Capitolina Francesco D'Ausilio, è stato pagato con soldi del gruppo e il costo si aggirerebbe intorno ai 10.000 euro. D'Ausilio, dopo aver diffuso i dati, ha annunciato le sue dimissioni dal capogruppo ammettendo l'errore per la mancata condivisione dello studio. Il partito avrebbe preso atto del gesto di D'Ausilio, congelando però al momento la sua posizione. Che all'interno del PD Romano ci siano dei malumori, soprattutto nei confronti della gestione Marino, questo è chiaro già da tempo e la mossa di D'Ausilio potrebbe essere stata studiata per mettere Marino di fronte al problema del calo di consensi. Se dopo le polemiche il governatore Zingaretti ha esternato la sua vicinanza al sindaco, ha anche respinto al mittente le voci che lo indicavano come mandante del sondaggio, creando su Twitter l'hashtag me lasciassero in pace. Dai risultati dello studio emerge come tra i romani quello ad aver più consensi sia proprio Zingaretti. I risultati da una parte mettono in risalto il forte calo di consensi di Marino, dall'altra invece rafforzano la posizione dell'attuale presidente della regione, probabilmente indirizzato in futuro verso incarichi a livello nazionale. Il vice di Renzi al partito, Lorenzo Guerini, ha smorsato invece le polemiche, bollando la faccenda come chiacchiere interne senza alcun senso sul sindaco Marino. Ma dal Campidoglio, dopo la diffusione di questo sondaggio, si profila già un giro di poltrone che potrebbe interessare anche la Giunta.